Salve a tutti ragazzi, bentrovati su Crystal Cross React e benvenuti a una nuova reaction. Allora gente, è un po' che non ci sentiamo intanto, quindi bentornati a tutti, ma più importante di queste, oggi vi riporto un artista che è stato per me una enorme e meravigliosa scoperta, ovvero Ren. Il suo brano Hi Ren è probabilmente una delle canzoni che più ho amato negli ultimi mesi e forse anni. Non ho mai visto una simile capacità espressiva e francamente sono rimasto basito e devo dire che sono in buona compagnia perché anche tantissime altre persone sono rimaste estasiate da questo artista. È stato con quella canzone che l'ho conosciuto, quindi vi immaginate che biglietto da visita. Da allora abbiamo fatto delle reaction a altri suoi brani e recentemente ne è uscito un altro che si chiama For Joe. Quindi, sapendo che di solito quando si tratta di Ren c'è da aspettarsi qualcosa di molto figo, ragazzi, direi di vederlo insieme. Ren, For Joe. Vediamo di che si tratta. Pure il piano sa suonare. Take off from the ground when your wings are cut. Your stomach burns when you're drinking from an empty cup. You know the entire ocean came from my tear ducts. I see the world through Fibonacci sequences and double dutch. I guess there's some that's born lucky, there's some that's not. I tried to cut away my bitterness, hatchet job. I locked my youth inside a trunk, inside a pickup truck, then dumped that whole thing over that same bridge the night you jumped. I think about that sometimes, vividly. What it felt like to look down and see tranquility. One sudden movement in a world of possibility. Only one movement to expose our fragility. I fucking miss you, and I miss myself. I miss thinking we were indestructible as hell. I miss chilling by the pier cave and kicking back with Callum Hugo, Justin Sager, Stevie and the fucking lads. I miss missing that. I numb myself to close the gap. I never even call them up. Distance is my plaster cast to tell the truth. The day you jumped, my childhood jumped too. But I still can't find the anger. All I find is missing you, man. I'm missing. È come una lettera. Assomiglia a Stan di Eminem. 5 minutes quicker, I'm right on time. I picture pulling you back over the edge and then we're crying and holding you, my brother, and telling you that it's fine, not the way that it worked. I was late like a jerk. There's not a day where I can find a way to break from the hurt. Your body missing, so we never got to wave to the hearse. I hope you're listening. I love you, man. I miss you, absurd. Fuck. Across the way another's born. How you're supposed to raise a child and give it courage from a storm. In a world that is confusing, contradictions pave our floors. Some will say we're only human, others judge us for our flaws. Some get born in sheets of satin, some get by in tattered clothes. Some will die before they live, that's just how the story goes. But for those of us still with us, who reside inside our hearts, tell them proudly how you feel. And for those of us who aren't, freckled angels stand strong, freckled angels live on, freckled angels climb higher. E questo cambiamento? Angels still inspire, freckled angels won't forget you. Teach me to live my life better. 13 years and still I miss you. Now my wings are missing feather. Otherwise I'd come and join you. But for now I'm here on earth, stuck inside this mortal body. But for everything it's worth, made me braver, made me wiser, made me stronger, made me true, made me face the world with courage. And that's all because of you.
Sto ragazzo è incredibile. And their hearts, they are the largest. With their wings, they fly the farthest. So I know you're gonna be okay. Freckled angels live the longest. And their minds, they are the strongest. Oh, their friends, they are the fondest. So I know you're gonna be okay. Guarda, ti strappa il cuore. Ren ha una capacità veramente di disintegrarti. Questa è. Questa mi ricorda abbastanza High Ren. Mi ricorda esattamente quello in cui secondo me Ren è più bravo in assoluto. Ovvero prendere un'esperienza che in realtà è molto vicina a ciascuno di noi, perché ognuno di noi ha vissuto una tragedia, un qualcosa di male nella propria vita e un qualcosa che l'ha fatto grandemente soffrire. Raccontartelo, ha la capacità però di raccontartelo in una maniera così poetica, così semplice e allo stesso tempo incredibilmente efficace e rappresentativa e significativa, che tu ti trovi di fronte a qualcosa che sembra essere veramente basilare, semplice, come un amico che ti sta raccontando qualcosa, ma allo stesso tempo ti trovi di fronte a un poeta. E anche a un attore di teatro che è in grado anche fisicamente di trasmetterti quello che vuole dire, oltre che a un musicista estremamente capace che con pochissime cose, una voce e un piano, è in grado di fare tutto quello che serve a questa canzone per trasmetterti esattamente quello che vuole e fartelo arrivare come un cazzotto sullo stomaco. Questo ragazzo è incredibile, è una delle voci, è una delle forze espressive più genuine e più efficaci che abbia mai visto. È incredibile. Quasi ogni suo brano ce n'è qualcuno che è un po' più, diciamo, casual, un po' più rap da ghetto, che è qualcosa un po' più mainstream, se vogliamo, ma... E quindi, belle anche quelle, però non sono a livello di cose come queste. Cose come queste, maledizione, sono incredibili. Sono veramente una cosa che fatico a trovare un paragone, soprattutto nella musica di oggi. Cose così sentite, cose così efficaci. È pazzesco. Ren è veramente pazzesco. Pazzesco davvero. E fin dalla prima volta l'avevo capito, ma come l'hanno capito tutti quelli che hanno sentito High Ren, è incredibile. Questo ragazzo è in grado di strapparti il cuore, cioè c'ho il magone, e sta raccontando chiaramente, non ve lo devo neanche dire, giusto? Sta raccontando, cioè sta facendo una, sta raccontando di un suo amico che non c'è più, chiaramente, di tutto quello che gli ha trasmesso, eccetera. Non sono alte parole, sono parole molto semplici, ma messe in un modo essere incredibilmente significative. Ragazzi, questa era For Joe di Ren. Fatico a trovare le parole. Cioè, tutto quello che vi ho detto è tutto quello che c'è da dire. Questa canzone è un'opera d'arte. Veramente, veramente fantastica. E dopo aver ascoltato una canzone di Ren, rimani sempre con quel senso di aver assistito a qualcosa di incredibile, ma ti senti addosso quel senso di tristezza e di dramma che mica va via, maledizione. Va bene. Ragazzi, questa è un'esperienza. Adesso voglio sentire però che cosa ne pensate voi. D'accordo? Quindi, mi raccomando, fatemi sapere qui sotto, nella sezione commenti, che cosa ne pensate. D'accordo? Grazie a tutti, mi raccomando, iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi anche a tutti i miei altri canali YouTube, trovate tutti i link qui sotto in descrizione, lasciate un bel like a questo video se vi è piaciuto e noi ci vediamo alla prossima.